Allora, intersezioni in avanti. Qual è il problema delle intersezioni in avanti? Sono dati due punti di coordinate note, A e B, si fa stazione in questi due punti e si misurano gli angoli alfa e beta collimando il punto P. Qual è il problema? Il problema è determinare le coordinate totali di P riferite ad un sistema di riferimento generale. Bene, iniziamo subito a calcolare una distanza AB perché ci serve, quindi AB col teorema di Pitagora, quindi AB uguale radice quadrata di x di B meno x di A al quadrato più y di B meno y di A al quadrato e abbiamo la distanza AB. Poi gli angoli di direzione, come abbiamo spiegato in altre lezioni, quindi mettiamo un sistema di riferimento locale in A. Vogliamo l'angolo di direzione AB. Come si determina l'angolo di direzione AB? Come abbiamo spiegato in altre lezioni, cioè si determina prima AB asterisco, quindi tangente di AB asterisco uguale, valore assoluto, x di B meno x di A fratto y di B meno y di A. Vediamo i segni del numeratore e del denominatore, così come sta il disegno, l'angolo di direzione avrà più. Ricaviamo AB asterisco, così come sta lì, se al numeratore viene più, al denominatore viene più, siamo nel primo quadrante del sistema di riferimento locale posto in A. Quindi AB coincide con AB asterisco. È uguale ad AB asterisco. Va bene? Determiniamo il secondo angolo di direzione, così ce lo togliamo. Secondo angolo di direzione BA. Angolo di direzione BA, solito discorso, tangente di BA asterisco uguale tangente di BA asterisco uguale, valore assoluto, sempre il secondo meno il primo, quindi x di A, secondo punto meno il primo punto, quindi x di A meno x di B, y di A meno y di B. Il secondo meno il primo, uguale. Vediamo i segni del numeratore e del denominatore. Così come sempre la figura dovrebbe venire meno, giusto? Perché siamo nel terzo quadrante del sistema di riferimento locale posto in B questa volta. Questo è BA, otteniamo BA asterisco e ricaviamo BA. Qualcuno si ricorda BA come viene nel terzo quadrante del sistema di riferimento locale? 200 più. L'angolo piatto è più, quindi 200 con più BA asterisco. Vabbè, oppure 180. Va bene? E abbiamo ricavato AB e BA. La distanza B l'abbiamo ricavata. Possiamo vedere, dobbiamo ricavare questo elemento. Allora, ricaviamo l'angolo di direzione. L'angolo di direzione ci serve dopo. L'angolo di direzione AP. Cancello. L'angolo di direzione AP è facile, possiamo metterlo anche qui, quindi AP è uguale, si vede, no? AP è uguale ad AB più alfa. Alfa è un dato, quindi AB più alfa. Quindi AP ce l'abbiamo. Ci serve la distanza AP. La distanza AP possiamo determinarla
dal triangolo APB. Quindi triangolo APB abbiamo un lato e due elementi angolari, quindi possiamo risolvere il triangolo con teorema dei segni. Quindi ci possiamo ricavare quest'angolo qui, chiamiamolo gamma, quindi gamma primo uguale a 200 meno alfa per beta, o 180 chiaramente secondo il sistema, e ricaviamo gamma. Ricavato gamma possiamo applicare il teorema dei segni, quindi AP sta al seno dell'angolo opposto, quindi sen beta, come AB distanza chiaramente, AB distanza sta al seno dell'angolo opposto, seno di gamma. Noi vogliamo AP distanza, AP uguale a AB per sen beta fratto seno di gamma. E abbiamo ricavato la distanza AP. Possiamo ricavare le coordinate parziali di P riferite a questo sistema e poi faremo la traslazione delle coordinate parziali rispetto al totale. Quindi ci ricaviamo le coordinate di P rispetto ad A. La prima volta che lo facciamo, quindi si scrive così: x di P con sistema di riferimento posto in A. Doppio indice, chiaro? Doppio pedice. Quindi y di P con sistema di riferimento posto in A. Quindi la prima lettera indica il punto, la seconda lettera dice dove si trova il polo del sistema di riferimento. Questa è la convenzione. Qualche libro mette questo fra parentesi e la A fuori, che è il nome del polo, ma va bene così, la parentesi non serve. Una volta che è una convenzione, il primo rappresenta il punto, il punto considerato, il secondo il punto dove si trova il polo del sistema di riferimento. XPA, come al solito, è la distanza per il seno e l'altra la distanza per il coseno. Quindi AP sen AP, attenzione, il risultato è il valore seno, quindi, e poi AP coseno di AP. E abbiamo le due coordinate parziali di P riferite a questo sistema di riferimento, è quello posto in A. Chiaro? Infatti la x verrà positiva da questo risultato, la y verrà negativa perché sta nel secondo quadrante del sistema di riferimento locale posto in A. Coordinate totali di P, le ricaveremo due volte le coordinate di P, quindi poi faremo la media, quindi possiamo dire anche xp' uguale y', queste sono riferite al sistema generale, cioè queste, e sono le coordinate del punto a cui ci siamo appoggiati, le coordinate totali di A, quindi x di A più y di A più le coordinate parziali del punto rispetto al sistema di riferimento locale, quindi più x di P rispetto ad A, y di P rispetto ad A. E questo abbiamo ottenuto le coordinate di P per la prima volta, x di P e y di P. Stesso lavoro dobbiamo fare da B. Dobbiamo calcolarci BP distanza e BP angolo di direzione. Facciamo prima BP angolo di direzione, questo lo spostiamo se non si capisce niente qua. BP, questo è BA. Adesso mettiamo BP che è questo. BP angolo di direzione. BP angolo di direzione, mettiamo qua sotto. È uguale a è facile, abbiamo BA, abbiamo beta,
perché ci vuole molto, di A meno beta, e abbiamo BP. La distanza BP come prima, teorema dei semi, quindi BP, stesso triangolo, BP sta al seno dell'angolo opposto, quindi sen alfa, come sempre AB sta al seno di gamma. Seno di gamma. E ricaviamo BP. BP uguale AB sen alfa sen gamma. Ricavato BP distanza, ricavato BP angolo di direzione, possiamo ricalcolare anche per questo punto le coordinate parziali e totali. Quindi x di chi? Di P rispetto a B, quindi x p è yp b. Va bene? Quindi x di P, così sembra di riferimento posto in B, proprio questo, quello locale. Quindi è come prima la distanza BP per il seno, BP sen BP è BP coseno BP. Dopodiché le totali, le seconde coordinate totali di P, perché le abbiamo già calcolate rispetto ad A, questa volta rispetto a B, quindi x seconde di P e y seconda di P uguale. Abbiamo BP distanza, x di B, y di B più, ottenendo questi più che mettiamo sono algebrici. Cioè nel senso il segno dipende da questo, per esempio xpb, così come sarà x di p rispetto a b, essendo nel terzo quadrante sarà meno, la y di p rispetto a b, essendo nel terzo quadrante del sistema di riferimento locale posto in b, sarà negativo, quindi questi due sono due meno, anche se qui mettiamo noi più x di p rispetto a b e y di p rispetto a b, è un più algebrico, il segno sta nel calcolo precedente, quindi quello che viene. Dopodiché otteniamo finalmente x di p uguale alla media x primo p più x secondo p fratto 2 e y di p uguale y primo p più y secondo p fratto 2. E abbiamo ottenuto le coordinate totali del punto P.